Buongiorno, sono Rino Vallone. Volevo un po' presentare i vari tipi, che significa Merkabah, i vari tipi di meditazione Merkabah. Allora, Merkabah ci sono due ortografe. Prima c'è Merkabah con la A finale e l'altro è Merkabah con la H finale. Con l'H finale il caro di luce che ci permette di, nella tradizione, di ascendere e perciò si potrebbe dire uscire dalla ruota della reincarnazione o resuscitare, secondo la prospettiva orientale o occidentale che abbiamo. Merkabah senza la H finale è la tecnica di espansione di coscienza che permette di attivare il caro. Vedremo che cosa è questo caro, in che cosa consiste in un'altra conferenza, in un'altra comunicazione che tratta del corpo fisico e Merkabah. Comunque ci sono vari tipi di Merkabah. È un concetto molto anziano, è una base del giudaismo. Molti profeti sono ascesi in un carro di luce, tipo Enoch, Ezechiel, Esai, e sono spariti nella nube come se avessi raggiunto un tale livello di vibrazione cellulare, come se la luce aveva tanto illuminato la loro struttura fisica, che sono letteralmente spariti dal mondo visibile, si sono letteralmente scintillati e hanno raggiunto le stelle simbolicamente. Allora, questa tecnica molto probabilmente viene dai tempi remoti e ha una delle basi dei insegnamenti comunicati dai grandi sacerdoti egiziani, che Mosè, un grande iniziato egiziano, figlio di Faraone, ha portato nel suo viaggio verso la Palestina molto tempo dopo, e che dopo gli Esseni hanno mantenuto nascosto nel deserto fino all'arrivo di Gesù, di Giambattista e di Gesù. In Egitto era assolutamente una tecnica destinata a fare che il Ba, che il Ka è l'anima, il Ba è una particella dell'anima che viene letteralmente distaccata del Ka durante un'incarnazione e che alla fine della vita va a ritornare con il Ka e apportare al Ka tutta la memoria dell'esperienza vitale che un individuo avrà fatto. E Mer e la luce, una luce contrarrotativa, una doppia fonte di luce, o una fonte di luce unica ma che gira in un modo controrotativo, che permette di unire il Ba al Ka e di unire il Ka con il tutto. E allora, se volete, io lo vedo come un cono straordinario dove abbiamo Mer, questa luce che proietta di se stesso il Ka, l'anima che viaggia, o il divino che viaggia nell'universo attraverso le varie anime, e dopo i Ba, che sono anche una parte proiettata e come un veicolo che proietta progressivamente dei veicoli differenti per fare delle esperienze differenti. E il Ba è veramente questa proiezione dell'unità del tutto che è passato attraverso il Ka e che
termina il suo viaggio, diciamo, di ricerca dell'esperienza attraverso il Ba. E allora in Egitto, perciò, tutti i momenti in cui l'Egitto è arrivata a un livello di civiltà elevatissima, tutto questo veniva dal fatto che i sacerdoti avevano delle tecniche che permettevano un'accelerazione micidiale del contatto con il tutto e sempre attraverso un'intensificazione del movimento cellulare, perché tutto vero lavoro spirituale implica una trasformazione radicale della componente vibratoria delle cellule del corpo. Tutto, assolutamente tutto, passa dal corpo e come gli egiziani hanno completamente simbolizzata l'importanza del corpo attraverso il fatto che hanno coperto l'Egitto di monumenti giganti che dimostrava a che punto per loro il mondo materiale era un passaggio obbligatorio verso la realizzazione spirituale. Non c'è separazione fra corpo e spirito, è tutto uno, ma lo spirito diventa reale unicamente quando il corpo è letteralmente adombrato dall'energia dell'universo. Allora, negli anni 80 è arrivato Urtak, che ha cominciato a lavorare molto sui nomi di Dio, a lavorare molto sul suono, sulla musica, sulla vibrazione, per liberare, diciamo, le potenzialità nascoste nel corpo fisico e diciamo che Urtak ha fra virgolette canalizzato un insegnamento che gli è stato, diciamo, dittato da Enoch, che è giustamente uno dei personaggi dell'Antico Testamento che ha fatto questa esperienza di liberazione tramite la Merkabah, è sparito nelle nuvole, e allora Urtak ha scritto questo libro, Le chiavi di Enoch, che è tutto basato su come riattivare attraverso varie tecniche la Merkabah. Dopodiché negli anni 90 è apparso un altro personaggio, e devo dire che il lavoro di Urtak è stato completamente ricevuto, amplificato e diffuso negli Stati Uniti dagli ebrei, perché nella religione ebraica il concetto di Merkabah è un concetto assolutamente fondamentale, è una chiave del giudaismo. E allora, dopo negli anni 90 appare Dron Valo, che anche lui comincia a diffondere molta informazione abbastanza straordinaria, e tra quali una tecnica di meditazione. E l'11 agosto del 1999 avevo organizzato un viaggio per l'eclisse solare, perciò abbiamo passato una settimana nel Sinai, nel deserto, per fare purificazione, e abbiamo terminato l'11 agosto, eravamo con un gruppo di quasi 30 persone, non un po' meno, eravamo 24, mi sembra 26, abbiamo terminato il lavoro nelle piramidi. Durante l'eclisse eravamo davanti il tempio, che dentro il tempio che si trova davanti la piramide di Kefren,
e un tempio funerario bellissimo, e è arrivato un giornalista che abbiamo invitato perché avevamo gli occhiali per vedere l'eclisse, mentre in Egitto era proibito vedere l'eclisse perché non esistevano le occhiali, perciò il giorno dopo in prima pagina del giornale Al-Aqsa c'era le strade del Cairo totalmente vuote, le moschee completamente piene di gente che pregavano e in mezzo il nostro gruppo che guardavano nel cielo l'eclisse solare. E infatti all'interno c'era un'intervista che mi aveva fatta, e quando siamo usciti di qua un personaggio è arrivato e ha detto: se volete stasera vi porta dentro le zampe della Sfinge. Immediatamente ho accettato, e durante il suono luce che c'è sul sito delle piramidi eravamo in 22 letteralmente nelle zampe della Sfinge, con la guida che ci dice tutti a terra perché le luci hanno illuminato la Sfinge e non era possibile, e c'era il rischio di vedere delle ombre in mezzo alle zampe, e crollavamo del ridere per l'incredibile particolarità di questa situazione. Perciò ho sentito giustamente parlare di Merkabah per prima volta, mi sembra l'8 e il 9 di agosto del 99, da un'amica, e immediatamente il termine mi ha completamente sollevato. Ne parlo all'amico israeliano che aveva organizzato il viaggio con me e che mi dice conosci la meditazione Merkabah? E mi disse sì, assolutamente. E c'è uno che fa questo lavoro che si chiama Dron Valo. Ho organizzato un viaggio di Dron Valo in Israele a settembre, se vuoi ti metto sulla lista. Dico assolutamente sì. Torniamo, lui in Israele e io in Francia, e là mi chiama dicendo puoi venire unicamente se hai seguito un corso di base sull'insegnamento di Dron Valo. Rimanevano 15 giorni, vedo se in Europa c'era un insegnamento di questa cosa di base. C'era solo un svizzero che dava questo insegnamento in Germania e in tedesco. Immediatamente lo chiamo e lo supplico di darmelo in inglese, e accetta di dare per me l'insegnamento in inglese mentre lo faceva per tutti gli altri in tedesco, perciò in traduzione simultanea. Così arrivo in Israele dove c'erano 72 persone, e Dron Valo comincia dicendo c'è qua in Israele una donna straordinaria, si chiama Colette, è un avatar, chi la conosce? Io, tutti erano israeliani, ero l'unico alunno di Colette, con quale da 84 passavo almeno un mese all'anno a studiare con lei a Gerusalemme, e là Dron Valo ci spiega che lui comunicava l'aspetto maschile della Merkabah, mentre Colette comunicava l'aspetto femminile, e quando Dron Valo ha cominciato il suo lavoro era troppo elettrico, perciò provocava molte difficoltà, e ogni volta la sua moglie, che era ebrea, chiamava Colette, e Colette a distanza da Gerusalemme diceva che cosa c'era da riparare per aiutare le persone a ricevere questo insegnamento.
Negli ultimi anni Colette mi ha comunicato tutto specificamente in più dell'insegnamento di base, che era molto basato sul sogno da sveglio, sogno lucido, che era veramente l'allenamento di base che faceva fare a tutti i suoi alunni. Mi ha comunicato tutti i segreti che c'erano nella sua famiglia da più di 2000 anni su giustamente l'attivazione della Merkabah, che sono perciò che comunicava solo, che ha dato a pochissimi dei suoi alunni. E allora il terzo giorno di questo incontro Drunvalo si viene a mezzogiorno per pranzo sedere al mio lato e gli dico: sento molto di insegnare ciò che fai insieme al lavoro di Colette, e mi ha detto: vai, sarai il primo su questo pianeta a insegnare simultaneamente l'aspetto maschile e l'aspetto femminile della Merkabah. Bon, ero contento, avevo il semaforo e perciò molto rapidamente ho cominciato ad insegnare. Nello stesso tempo la tecnica che Drunvalo suggeriva, diciamo, aveva comunicato di espansione di coscienza e il lavoro di Colette, ma trovavo questo c'era una limitazione, e dopo ho sentito dire che c'era in Australia un personaggio che si chiama Alton, che aveva trasmesso una tecnica di espansione simultanea di tutti i corpi di luce. Perciò la Merkabah non era più, diciamo, come nel caso di Drunvalo, un lavoro di attivazione del corpo di luce angelico, che direttamente il corpo che non attivato, che succede, che va a amplificare, diciamo, che va a amplificare il funzionamento, che va al di là del funzionamento del nostro corpo fisico. E allora perciò Alton era appena morto e vado a studiare negli Stati Uniti con un altro personaggio che trasmetteva, diciamo, delle tecniche di Merkabah non lineari, perché, se volete, questo è un concetto importante. Un insegnamento lineare, immaginate che tutti i livelli di realtà, dall'uomo a Dio, perciò dall'uomo limitato a quello che è capace di aprire l'integralità della sua coscienza al tutto, questo meccanismo passa è come un ascensore, e allora nelle tecniche lineari noi siamo al terzo piano di un edificio, dobbiamo andare nel quarto per illuminare completamente, accedere all'integralità della coscienza del quarto piano, dopo andremo al 5, dopo andremo al sesto, e prende un'infinità di tempo. Nelle tecniche non lineari abbiamo il diritto di andare simultaneamente in tutti i piani dell'edificio, che diciamo un edificio a 13 piani, e allora chiaramente significa un'accelerazione assolutamente micidiale del processo di apertura della coscienza e di integrazione delle forze dell'universo dentro di noi, o di risveglio delle forze dell'universo che sono dentro di noi.
E allora questa diciamo integrazione delle tecniche Merkabah non lineare è stato per me una meraviglia, e perciò ho studiato con questo personaggio. Rapidamente ho cominciato anche a insegnare questa tecnica perché avevo ricevuto, diciamo, il permesso, salvo che mano a mano che il tempo passava mi sono reso conto che tutta la gente che seguiva questo insegnamento ha cominciato ad apprendersi per profeti, personaggi straordinari, o anche prendersi per Dio, e là ho realizzato che ciò che importa non è tanto la potenza di una tecnica, ma il livello di purificazione che permette di liberarsi dell'ego, perché se non c'è un livello di purificazione sufficiente, la spiritualità va intensificare, amplificare l'ego delle persone, che diventeranno assolutamente insopportabili e pericolosissima per loro e per gli altri. Perciò che ho lasciato, diciamo, mi sono distaccato di questo, e 1 o 2 anni dopo a Glastonbury in Inghilterra per il mio compleanno, dove avevo ricevuto l'ordine di andare, perché Glastonbury era l'antica terra di Avalon, e perciò in questa terra che vibra molto fortemente con me, o viceversa, non so, per una settimana nella piccola cappella che la tradizione dice di essere stata costruita da Giuseppe di Arimassi nel 73 d.C. in onore a Maria Maddalena, che è appena morta nella Santa Boma, nel sud della Francia. Per una settimana ho ricevuto l'informazione che è diventato dopo l'insegnamento, le tecniche di Merkabah, di meditazione Merkabah Matrimondir, e Matrimondir è l'ultimo aggiunto, perché subito dopo di questo, qualche mese dopo questa rivelazione a Glastonbury, mi sono ritrovato a Auroville in India, che è una città alternativa costruita da Mer, la continuatrice di Sri Aurobindo, all'inizio degli anni 70, e hanno costruito un tempio che è esattamente la replica esteriore di ciò che è la Merkabah intorno a noi. Perciò possiamo dire che il Matrimondir, il tempio alla madre di Auroville, è esattamente la proiezione collettiva del lavoro che individuale siamo invitati a fare, ricostruendo completamente i nostri campi di energia che ci collegano con il tutto e che ci permettono di unire la terra con il cielo. E questo attraverso perciò una tecnica che è una tecnica non lineare di attivazione, e di nuovo che permette di andare simultaneamente in tutti i piani di questo edificio gigante che è la creazione di quale l'albero sefirotico, che qua è un'illustrazione, sono un po' tutti i piani dell'edificio che abbiamo la possibilità di investigare andando dal piano più basso al piano più alto, e così unendo tutti gli aspetti della creazione in noi. E allora c'è questa possibilità di integrare questa informazione attraverso i corsi di meditazione Merkabah Matrimondir che propongo un po' dappertutto.